Si è spenta troppo presto la giovane cantante texana di 26 anni La giovanissima rapper texana in chanting si è spenta a soli 26 anni in maniera piuttosto inaspettata Non si conoscono ancora le cause della morte di questa giovane artista, anche se ovviamente tutto il mondo della musica americana è in lutto Ecco che cosa sappiamo su questa storia. Giovane rapper muore a 26 anni. Ecco chi era in chanting I giornali americani hanno salutato il mondo con una bruttissima notizia Una rapper texana di soli 26 anni conosciuta come in chanting, è venuta a mancare in maniera tutto inaspettata ed improvvisa La ragazza era molto conosciuta nel suo paese, ma anche nel settore del rap in quanto una piccola star delle rime cantate L'artista aveva firmato un contratto discografico con la Gucci Mane nel 2020, motivo per cui aveva acquisito un sacco di follower e sostenitori nel corso degli anni Il suo vero nome era Channing Nicole Larry, una ragazza con tantissimi sogni, e una grande voglia di farsi sentire tramite la sua bellissima voce La ricordiamo non solo per le sue bellissime canzoni, ma anche per serie tv nelle quali ha saputo mettere in mostra le sue qualità di attrice e interprete Nel corso della sua breve carriera ha poi avuto l'opportunità di collaborare con artisti affermati come Maya, Tedon e Atlanta Khalii Le cause della morte e i messaggi di ringraziamento, al momento non sono state rese note le cause che avrebbero provocato la morte della ragazza, anche se sulle stesse rimane un grande mistero misto ad una forte sensazione di incredulità Ovviamente moltissimi messaggi sono stati lasciati proprio da tutti i colori che hanno avuto la possibilità di conoscerla e collaborarci È triste dover dire addio a una così grande giovane donna, una vera stella Ci mancherai tanto Shant, molti altri artisti hanno quindi fatto le loro condoglianze alla famiglia mostrando un grande senso di solidarietà e commozione dinnanzi ad una tragedia simile Forse nelle prossime ore verranno fornite più informazioni relative al motivo del decesso